dentro di me il vento dentro di me il sole l'onda del mare tutto si muove canta sussurra dentro di me l'acqua carezza la riva l'aria bacia le foglie dell'albero il sangue scorre come un ruscello qualcuno mi sorregge mi solleva mi fa volare in spazi infiniti mi posa con delicatezza piuma felice sull'orlo della vita tra i profumi dell'aria qualcuno dentro di me grazie a tutti grazie a tutti